Ma tu anche tu ce la fai impenna? Si impenna anche di gas? Si di vero, è vero, è vero, provo lo scrammlerì Vai vai Tino? Dove andiamo? Ah andiamo da qualche... Per sempre Devi girare le chiavi Ok Frizione Si si andiamo piano Andiamo piano Andiamo piano, cheat Troppo silenziosa sta moto Non si sente proprio Dai però non va male eh E' un po' vuota i passi Oh cazzo è entrata l'ABS e pensavo di non frenar più Vediamo se si impenna Oh Dio, si si, pena di brutto Pensavo molto meno Wow Wow Si impenna con niente Questa è una curva che non si capisce che è una curva Wow Wow Oh, si impenna poi eh Guarda Bella Bella Divertente Con lo scarico com'è da paura? Eh, troppo silenziosa solo E' vero Ci vuole un po' più di casino qua No Ma dici che anche se ha 400km Tirarla non fa niente No 400km? 3,80, 94 Ma no, ma tante escono già rodate Sì Ti piace? Sì Ma anche solo lo scarico basta C'è anche le doppie frecce Ma anche solo lo scarico Cosa dici? Miv? Scarichino? Molto Ah ecco Pesa di più dello scrambler E' anche a due cilindri Ah, anche lo scrambler Quanto pesa lo scarico? 169 E' a 41 CV E' buona Ah Bene Ti piace? Bello Oh, ce la farei risentire quando avrai lo scarico Sì, quando avrò lo scarico Grande Ottimo test Ottimo test Ciao Ciao Sì Ciao